Oggi sapevamo che sarebbe stata una partita lottata su ogni pallone, ogni centimetro, perché il Geraci è una buona squadra con tanti buoni giocatori. Però i complimenti vanno ai miei ragazzi, i ragazzi che stanno facendo qualcosa di importante, qualcosa di straordinario. In Coppa siamo nella semifinale del nostro raggruppamento, ci cercheremo di arrivare in finale, giocheremo al massimo delle nostre potenzialità. E poi che dire in campionato? In campionato qualcuno dimentica che questa è una squadra neopromossa, è una squadra che molti nei pronostici la davano come ultima o penultima. Noi ci siamo messi a lavorare, ci mettiamo a lavorare con umiltà, non abbiamo fatto niente. Lavoriamo partita dopo partita perché il nostro obiettivo è quello della salvezza, l'ho detto poco fa ai ragazzi, giustamente sono contenti perché stiamo facendo qualcosa di straordinario, però già subito testa a martedì riprendiamo a lavorare perché domenica abbiamo una grande partita e dobbiamo cercare di fare punti anche domenica. Oggi l'avete vista tutta la partita, noi venivamo già da mercoledì, quindi la squadra era un po' carica di lavoro, però i primi 20 minuti sono stati spettacolari, siamo andati in vantaggio 2 volte, potevamo fare il terzo gol. Poi il secondo tempo giustamente un po' ci siamo abbassati, abbiamo contenuto un po' e poi nelle ripartenze questa squadra è micidiale, abbiamo fatto il terzo gol. Abbiamo rischiato solo in 2 o 3 occasioni, ma era giusto così. Però i ragazzi oggi hanno fatto di nuovo l'ennesima grandissima partita della stagione. Gli allenatori vogliono queste difficoltà, vogliono questi enigmi da sciogliere. Tutti noi abbiamo sempre aspettato Diallo, abbiamo sempre cercato il ragazzo di metterlo in tranquillo, noi lo vedevamo lavorare durante la settimana e vi posso dire che è un ottimo giocatore, ora si è sbloccato. Come rientra Torres, là si lavorerà per il posto, per me sono tutti uguali, c'è meritocrazia, chi merita gioca, loro sanno che il posto con me sicuro non ce l'ha nessuno, poi è il campo che decide. Vediamo quello che succede, però ripeto, sono belle cose che un allenatore, anzi lo mettono in difficoltà, è una bella cosa. Io gli dico sempre ragazzi, mettetemi in difficoltà, lavorate, c'è competizione, c'è concorrenza e poi la domenica chi merita gioca. Lavoriamo da 4 mesi ci alleniamo in un campo di finale distante dal nostro paese Castelbuono, giochiamo a Geraci, un paese distante da Castelbuono, e da 4 mesi che non abbiamo campo. Però i ragazzi, con i grandi sacrifici della società, si sono messi a disposizione, la società sta facendo grandi sacrifici perché allenarsi in un posto, giocare in un altro posto è un grande problema quotidiano e giornaliero. Però che dire, poi i tifosi ci stanno vicino, anche nelle altre partite sono stati sempre presenti e poi l'avete visto tutti, oggi è stato il 12° uomo in campo qui a Geraci. La dedichiamo anche ai tifosi perché ci tenevano tanto a questo derby, anche visto i risultati dell'anno scorso. E quindi anche questa viene dedicata ai nostri tifosi perché vengono da lontano e stanno aspettando come noi che ci danno finalmente il nostro campo che è il Failla. Riccardo ha avuto un problema fisico, poi ce l'ha fatta recuperare, nel riscaldamento non ha avuto nessun tipo di problema, l'abbiamo testato, l'abbiamo provato, poi dopo 3-4 minuti ha sentito di nuovo questo problema ed è uscito. L'ha sostituito il Russo che ha fatto una grande partita. Ripeto, noi abbiamo un grande gruppo di giocatori, chi gioca dà il massimo, chi entra dà il massimo e anche quelli che sono squalificati o infortunati e sono fuori sospingono e spingono la squadra, quindi abbiamo un grande gruppo, il merito è solo dei ragazzi. È stata una partita difficile, ma noi sappiamo il lavoro che abbiamo fatto, di come travagliamo, quindi eravamo tranquilli della giornata che dovevamo fare oggi, quindi siamo contenti e felici per il lavoro che abbiamo fatto oggi. Ormai è facile una partita, sono 90 minuti, anche lo che si mette di più, però noi sappiamo il lavoro che facciamo, siamo un grande gruppo, che questo sempre dico è la parte fondamentale di questo gruppo, che lavoriamo e sempre siamo umili, quindi la vittoria è parte del lavoro. È sempre buono avere gente che si fida del lavoro che uno fa, che è vicino a noi, quindi siamo tutti felici e ora andiamo a Castelbuono a festeggiare. Sapevamo questa partita che avevamo fatto mercoledì, la stanchezza che avevamo, però oggi era un derby e tutti dobbiamo e vogliamo giocare il derby, quindi non pensavamo in mercoledì, pensavamo in oggi e abbiamo fatto un ottimo lavoro. Piano piano, noi pensiamo al giorno, quindi facciamo il lavoro che dobbiamo fare, lo che viene dopo o dove possiamo arrivare si vede, ma sempre tranquillo.